Veste da troia, ma non lo ammette. Si crede figa, ma non c'ha manco le tette. Rompe i coglioni se la lascia il ragazzo. Parla di meno e succhiaci il c***o. Salve. Buongiorno. Senta, io vorrei diventare un donatore di sangue. Certo, ha mai assunto sostanze stupefacenti? Cioè, tipo una me del futuro, cioè di un'altra realtà parallela, è tornata nel passato e si è persa l'accendino? Oh, ma fatti dare il numero! Ma sei fuori? Ma no, del pusher, cazzo! Canne di erba, spiagge di merda, tette bagnate, cappelle insabbiate, mangio una pesca, su uno scoglio mi lancio di testa, la mia tipa annega, il bambino la guarda e si sega, son tutto rosso, bestemmio più che posso, io voglio diventare scuro, esco dall'acqua, c'ho le vongole nel culo. Compro un ghiacciolo, uno piscia dal molo, questa estate mi uccide, non trovo la rima vaffanculo. Caduta Saiyan. È vietato scavallare gli operai. Pericolo di vecchi che derubano altri vecchi. Divieto di nulla. Vietato prendersela con gli angoli. Qui i treni fanno ancora schifo. Pontile per spaghetti. Divieto di Zorro. Pericolo di Zeus. Questo ho paura a descriverlo. E lui com'è? Puzza. E da quanto ho capito è un morto di figa. E lei le mangia le lenticchie? E lei le mangia le zucchine? Le piacerebbe assaggiare la mia di zucchina? Facciamo che ci penso, dai. Rinizia la scuola. Io voglio farmi suora. Il mio prof ha le tette. In classe c'ho il 2007, un anno non l'ho mai concluso, in classe sono sempre fuso. Io voglio andare a lavorare, ma c'ho la quinta elementare. La mattina sono in coma, dove cazzo si compra il diploma? Ma quando arriva Natale, facce di merda fatemi copiare. Mi sbatto sempre fuori, cazzo derubo i professori. Mi bocceranno, son sicuro, non trovo la rima e vaffanculo. Si vede, no? Pezzi. Perché secondo voi fa schifo? Tu perché c'hai il quoziente intellettivo di un termosifone? Se non vi ricordate come cazzo si apre il portellone, chiudete gli occhi e sorridete. Risulta difficoltoso entrare in ascensore se le porte sono chiuse. Se vedete un'esplosione nucleare, andateci dentro. Marito e moglie non possono suicidarsi se non sono perfettamente sincronizzati. Rubate l'ossigeno ai nani. Chi verrà sorpreso con i risvoltini ai pantaloni sarà fatto scendere dall'aereo. Chi si addormenta verrà buttato in mare. Se vi trovate in un sommergibile, aprire il finestrino per prendere un po' d'aria fresca non è la migliore delle idee. Se siete appena precipitati in mezzo all'Oceano Pacifico, fate finta di niente e mangiate una Goleador. Le passeggere con i baffi sono pregate di lanciarsi di sotto. Sono tuo amico, lo sai che mi piaci. Fai la puttana ma alla fine non mi baci. Sei una bastarda, ti diverti a farmi male. Se ti violento dopo non ti lamentare. Se ti incontro porti sfiga, ma che cazzo mi scrocchi le siga. Minchia frate vuoi la guida, ma vai a cagare piuttosto pensa alla figa. Bravi fumatevi le canne, io intanto a casa mi scopo le vostre mamme. Vi credete dei tiranni? Ma dove cazzo andate, avete 12 anni? Vi prenderei a sassate, ma come minchia camminate, coi pantaloni alle ginocchia, sembra che in culo ci teniate una pannocchia. Vi manderei a fare gli alpini, vi hanno menato troppo poco da bambini. Ti droghi per fare il figo, ma se ti arrestano quanto cazzo rido, rido, rido. Ci avete detto di tutto, troie, puttane. Spero che ti muore la madre. Che ti muoia, al massimo. Spero che ti viene un cancro. Mi avete persino le unghie, le sopracciglia. Sono più finta di Barbie e Ken. Ma, cioè, ci rendiamo conto? Cioè, lo dice come se fosse l'insulto peggiore che abbia ricevuto. Cioè, mi avete detto spero che ti muoia la madre, spero che ti venga un cancro, ma soprattutto mi avete detto le unghie fitte. Ma vaffanculo!